Bentornati! Abbiamo letto con molta attenzione i commenti che avete lasciato sotto l'ultimo video riguardo all'inchiesta dei vescovi passionisti. C'è chi ha iscritto 20, chi 67, chi ha azzardato 70. Qualcuno ci è andato davvero vicino. Il numero esatto dei religiosi della nostra congregazione chiamati al servizio dell'Episcopato fino ad oggi è 65. Un numero che ci riempie di gratitudine e che ci ricorda quanto il carisma di San Paolo della Croce si è sparso nel mondo. Ma ora riprendiamo il nostro itinerario in questo corridoio, perché la storia dei superiori generali continua e ci porta dritto fino al presente. Padre Theodore Foley, 21° preposito generale. Il servo di Dio, padre Theodore Foley, fu il primo generale proveniente dagli Stati Uniti. Guidò la congregazione con una rettitudine tale da essere definita da supereroe, affrontando le sfide del Concilio Vaticano II con umiltà e dedizione totale. Oggi la sua fama di santità vive nel processo di beatificazione iniziato nel 2008. Monsignor Paul Boyle, 22° proposito generale. Accanto a Theodore Foley troviamo quest'altro americano, Monsignor Paul Boyle, esperto giurista. Guidò la congregazione dal 76 all'88, ma la sua missione non si esaurì nel governo della congregazione. La sua carità lo portò fino in Giamaica, dove divenne il primo vescovo di Mandeville, servendo i poveri con lo stesso zelo con cui aveva guidato i confratelli. Padre José Agostino Bergosso, 23° preposito generale. Proseguendo, incontriamo lo sguardo di padre José Agostino Bergosso, con cui la guida dell'ordine torna in Europa, nel Paese Basco. Teologo e fine biblista, ha saputo coniugare l'autocultura con il servizio alla Chiesa e guidando i passionisti alle soglie del nuovo millennio, dal 1988 al 2000. Padre Ottaviano D'Egidio, 24° preposito generale. Ed ecco padre Ottaviano D'Egidio, uomo che ha saputo unire la teologia alla bellezza dell'architettura. Originario del Lazio, ha progettato luoghi di fede come il santuario di Ovada, prima di essere eletto superiore generale nel 2000. Per 12 anni ha coordinato la nostra famiglia religiosa con precisione di un architetto e il cuore di un pastore. Padre Joachim Rego, 25° preposito generale. La dimensione internazionale della nostra missione si fa ancora più evidente con padre Joachim Rego. Nato in Myanmar e formatosi in Australia, è stato eletto nel 2012. Il suo mandato, confermato nel 2018, ha testimoniato la vitalità del carisma della passione in ogni angolo del globo, portando la voce delle missioni nel cuore di Roma. Padre Giuseppe Adobati, 26° preposito generale. Infine arriviamo ai giorni nostri con padre Giuseppe Adobati, eletto nel 2024, bergamasco, con una vasta esperienza internazionale alle spalle. È lui oggi il successore di San Paolo della Croce. A lui è affidato il compito di guidare la famiglia passionista. Essere il successore di San Paolo della Croce oggi è una responsabilità immensa, ma lasciamo che sia proprio lui, il padre generale, a spiegarci il senso profondo del suo lavoro e la visione che guida la nostra congregazione in questo nuovo capitolo della nostra storia. Sono padre Giuseppe Adobati Carrara, 26° superiore generale della congregazione della Passione di Gesù Cristo. Sono stato chiamato a questo servizio dal 48° capitolo generale, celebrato nell'ottobre del 2024. Con la grazia di Dio e con l'aiuto dei confratelli, specie del Consiglio e della Curia Generale, sto cercando di offrire alla congregazione il mio servizio, seguendo quanto indicato nelle nostre Costituzioni. Il numero 142 dice: compito precipuo del Superiore Generale è di garantire l'attuazione del diritto universale della Chiesa, delle Costituzioni e delle norme del capitolo generale, nella fedeltà
all'ispirazione della congregazione e nella risposta alle istanze dell'autorità della Chiesa. Egli deve promuovere, con mezzi opportuni, lo sviluppo spirituale, dottrinale e culturale della congregazione. Attento ai problemi più urgenti dei nostri tempi, deve coordinare gli sforzi della nostra attività apostolica e animare il continuo rinnovamento della vita delle comunità, dei religiosi e delle loro attività. Così rafforzerà i vincoli dell'unione spirituale tra le province, secondo la nostra comune vocazione. Il superiore generale deve avere una comunicazione continua con le province, conoscere i problemi, le difficoltà, i successi e gli insuccessi e sostenerle con l'incoraggiamento fraterno, la carità e la comprensione. Dopo questa prima fase di esperienza come superiore generale, ringrazio il Signore per le occasioni di comunione che sto vivendo all'interno della congregazione e chiedo a Lui il dono dell'ascolto, della fiducia e del discernimento. Con le parole del Padre Generale nel cuore si chiude questo nostro appuntamento tra i corridoi della Curia. Se questo racconto vi ha colpito, aiutateci a farlo conoscere. Iscrivetevi al canale, attivate la campanella per restare aggiornati e mi raccomando, condividete il video. Il carisma di San Paolo della Croce ha bisogno anche della vostra voce. Alla prossima!